Finalmente, dopo 2 mesi di attesa, è arrivato il telescopio Seestar S30 Pro. In questo video faremo assieme la prima accensione del prodotto e la configurazione. Benvenuti in un nuovo video, io sono Andrea, ingegnere meccanico, sono un fotoamatore da più di 10 anni e da circa 1 anno e mezzo mi sono avvicinato al mondo dell'astrofotografia grazie ai telescopi smart della ZVO serie Seestar S30, S50 e S30 Pro. Per chi già mi conosce sa che possiedo il telescopio Seestar S30, su cui ho fatto diversi tutorial sul campo e su cui sto facendo tuttora dei tutorial per sviluppare i file FITS al computer ottenuti da questo telescopio. A gennaio è uscito Seestar S30 Pro, l'evoluzione di S30, e ho deciso di acquistarlo e mi è arrivato praticamente ieri, dopo 2 mesi di attesa. L'ho acquistato da Astro Hobby, è un negozio di Roma che opera anche online. E in questo video, come già detto, vi farò vedere la prima accensione del prodotto e configureremo insieme il prodotto per un utilizzo ottimale con il nostro smartphone. Cercate di rimanere fino alla fine perché vi spiegherò il motivo per il quale ho scelto di acquistare anche Seestar S30 Pro nonostante io abbia già Seestar S30, quindi vi darò alcune nozioni e indicazioni tecniche sul prodotto. Nei successivi video invece proveremo sul campo Seestar S30 Pro e soprattutto lo confronteremo con il vecchio Seestar S30, ma non perdiamoci in chiacchiere e iniziamo subito a configurare la prima accensione del prodotto. La primissima accensione del prodotto io l'ho già fatta in quanto ho fatto il video di unboxing e nella primissima accensione, come è scritto nella scatola, bisogna tenere premuto il pulsante di accensione un secondo, rilasciarlo, successivamente ripremerlo un numero di secondi tale affinché il prodotto poi si avvii. Nei successivi avvii del prodotto basta premere a lungo finché non si accende, quindi questo comportamento lo sia solo nel primo avvio. Ovviamente per poter utilizzare il telescopio è necessario uno smartphone, quindi dal vostro smartphone o Apple Store o Play Store scaricate l'applicazione ZVO Seestar. Date tutti i permessi all'applicazione in modo che il software possa lavorare in modo ottimale, dopodiché attivate per la configurazione il Wi-Fi e la localizzazione, quindi il GPS, e poi attivate anche il chip NFC perché il nuovo Seestar S30 Pro è dotato anche di chip NFC. Non so bene cosa serva, ma lo scopriremo insieme adesso. Quindi io adesso prendo lo smartphone e andiamo a utilizzare l'applicazione per poter configurare il prodotto. Io l'applicazione l'ho già installata in quanto possiedo già, come detto, Seestar S30. Bene, eccoci qui con l'applicazione. Avviamo il Seestar, quindi teniamo premuto il pulsante un numero di secondi tali affinché il prodotto si accenda. Il prodotto si accende e dovremo sentire un messaggio vocale. Powering on, ready to connect. Benissimo, Seestar ci comunica che lui è pronto ad essere connesso. Quindi cosa facciamo? Proviamo a vedere cosa succede se io avvicino lo smartphone al Seestar S30 in questa zona e vediamo cosa succede. Come vedete si è attivato questo messaggio con scritto connettiti al tuo Seestar, attivando il tuo Seestar. Ovviamente le traduzioni, come sappiamo già, non sono perfettamente ottimali. Attivato, capito, andiamo avanti. Connessione al dispositivo. L'app Seestar vorrebbe usare una rete Wi-Fi temporanea. Quindi cosa succede? Il Seestar ha il Wi-Fi e crea una rete Wi-Fi. Adesso noi dobbiamo connetterci la prima volta a questa rete Wi-Fi. Connettiamo. Vuoi consentire le reti Wi-Fi su Seestar? Ha suggerito delle reti. Il dispositivo deve ricollegarsi. Consenti. Vediamo la parola d'ordine. Allora, la password della Wi-Fi del Seestar S30 generata, la Wi-Fi generata dal Seestar S30 è 123456778. Ok, adesso praticamente siamo connessi, lo vediamo anche da qua. Se io apro il menu del mio smartphone vedo che il Wi-Fi è connesso al Seestar S30 Pro e lo vedo anche dall'applicazione. Lo capisco dall'applicazione perché vedo questi due pulsanti con Seestar S30 Pro, che è la rete Wi-Fi a cui sono connesso
con il mio smartphone, che è appunto il Sistar S30 Pro, e poi c'è il tasto aprire il telescopio, tanto che adesso se io schiaccio aprire il telescopio dovrebbe aprirsi, e infatti come vedete dal filmato in diretta si sta aprendo il suo braccio, pronto poi per essere utilizzato. Qua mi dice che devo aggiornare il firmware, e ora per aggiornare il firmware dalla versione 6.48 alla versione 7.06, che è l'ultima che è uscita. La cosa interessante è la semplicità con cui abbiamo collegato il nostro smartphone al Sistar S30, in quanto avendo la tecnologia NFC subito il nostro smartphone e il telescopio hanno dialogato per poter configurare la rete wifi a cui collegarsi. Quindi adesso di fatto siamo potenzialmente collegati al nostro Sistar S30. Vediamo cosa succede se io chiudo il braccio e vado a spegnere il telescopio e lo vado a riaccendere. Vediamo se riusciamo a connetterci in maniera rapida al nostro Sistar S30 dopo il primo collegamento che abbiamo fatto adesso. Questo perché? Perché il Sistar S30 va usato così in sostanza. Noi lo possiamo posizionare fuori per osservare le stelle. Ogni qualvolta noi vogliamo fotografare il cielo stellato, nebulosi, galassie eccetera, dobbiamo collegarci con il nostro smartphone e alla rete wifi generata dal Sistar S30. Quindi adesso lo vado a spegnere. Per spegnere il telescopio dall'applicazione, per chi già usa gli altri telescopi della serie ZVO sa benissimo come si va sul profilo Io e in fondo c'è corri per spegnere, quindi lo vado a spegnere. Adesso il telescopio è spento. Se vedete l'applicazione mi comunica che non sono più connesso, infatti nella prima pagina dell'applicazione, quella con la stellina, compare di nuovo il tasto connetti. Adesso cosa vado a fare? Vado a riaccendere il telescopio per vedere come si comporta a un successivo riavvio. Ovviamente tenete sempre accesa la wifi del vostro smartphone e la localizzazione. Vado a vedere le reti wifi a cui sono collegato adesso. Allora, vedete su reti disponibili, proviamo a cliccarci sopra, scrivere 1 2 3 4 5 6 7 8, che era la password del wifi del Sistar S30. Adesso sono collegato al wifi del Sistar S30, per cui se vado nell'applicazione ecco che mi ritrovo che sono di nuovo connesso al Sistar S30. Qua mi dice ancora di aggiornare il firmware, ma lo facciamo dopo. Adesso cosa andiamo a fare? Andiamo ad attivare la cosiddetta Station Mode, perché io vorrei utilizzare il telescopio in questo modo, in sostanza, cioè lo posso mettere fuori in giardino magari arriva la mia rete wifi domestica, io vorrei che il telescopio si connettesse alla mia rete wifi domestica e non direttamente allo smartphone. In questo modo io, connettendomi in modo del tutto naturale alla mia rete wifi domestica, vedo il Sistar. Quindi utilizziamo la rete domestica in sostanza per wifi per poter far da ponte al collegamento tra lo smartphone e il Sistar. Questo cosa mi permette di fare? Di mettere appunto il Sistar in giardino e io posso andare in qualsiasi altro punto della casa e da remoto controllare il Sistar, perché se lo utilizziamo in maniera classica, quindi collegandoci al wifi generato dal Sistar stesso, abbiamo due problemi. Il primo problema è che dobbiamo restare nei paraggi, non possiamo allontanarci tanto perché altrimenti il segnale wifi del Sistar diventa debole e ci sconnettiamo praticamente. Il secondo motivo è che non potete connettervi a internet utilizzando la rete wifi, ma potete solo connettervi a internet tramite il vostro 4G o 5G dello smartphone. In questo modo invece con il Station Mode potete collegarvi a internet con il wifi domestico e contemporaneamente vedere il Sistar S30, perché anche lui con il suo wifi è connesso alla rete wifi vostra domestica. Per poter attivare la modalità Station Mode o modalità stazione, come viene chiamata qui nell'applicazione, andiamo sulla pagina iniziale, quindi su Io, qui in basso a destra, andiamo in cerca della voce wifi che è circa al centro, la premiamo e come vedete sotto abbiamo la modalità stazione. Clicchiamo su modalità stazione, attiviamo modalità stazione, lui adesso andrà in cerca, il wifi del Sistar andrà in cerca di eventuali altre reti wifi presenti in zona. Come vedete qui mi sta trovando la rete wifi WebCube AF 35 5G, che è la mia rete wifi, quindi andiamo a cliccarci sopra
e andiamo a inserire la password della nostra rete wifi. Quindi adesso la vado a inserire. Una volta inserita, attendiamo un attimo, vediamo cosa succede. Perfetto. Una volta che il wifi del Seastar si è connesso alla rete wifi domestica della vostra casa, andiamo sul nostro smartphone, andiamo ad attivare di nuovo il wifi e ci colleghiamo alla nostra rete domestica. Vedrete che una volta collegati alla nostra rete domestica avremo di nuovo la connessione a internet per poter navigare in internet e contemporaneamente ecco che il nostro Seastar S30 è collegato. Adesso cosa è successo? Il nostro Seastar S30 è collegato alla rete wifi domestica, noi siamo collegati ad essa che fa da ponte e riusciamo a vederlo. Qui di nuovo mi dice di aggiornare il software. Io adesso vi faccio vedere un po' di cose per chi non conosce i telescopi della serie Seastar. Semplicemente con questo apriamo il braccio, come già visto. Abbiamo i due menu principali sostanzialmente di Sky Atlas per poter guardare il cielo in anteprima sull'applicazione prima di puntare il telescopio effettivamente sul campo. Se invece vogliamo puntare il telescopio sul campo e osservare e poi fotografare appunto i nostri oggetti del profondo cielo, andiamo sull'osservazione delle stelle e qui possiamo cercare quello che è presente nel catalogo e visibile in quella serata, possiamo cominciare a puntarlo, ad osservarlo e quindi a fotografarlo, ma questa cosa magari la vediamo sul campo velocemente poi quando vi farò il confronto con il Seastar S30 classico. Le funzionalità di S30 Pro sono inoltre anche quelle di poter utilizzare il telescopio in pieno giorno per poter fare osservazioni terrestri, sarebbe la cosiddetta modalità scenario, per poter osservare la Luna, il Sole con l'apposito filtro in dotazione, e la novità di S30 Pro è che può essere utilizzato anche per fotografare la Via Lattea, perché appunto S30 Pro è dotato di due obiettivi, uno a lungo raggio per poter fotografare gli oggetti del profondo cielo e uno più grandangolare per poter fotografare appunto la Via Lattea. Ecco, questa è la prima configurazione del prodotto. Direi che il prodotto va, quindi non ha nessun problema, si è connesso sia direttamente con il wifi del Seastar S30 Pro sia con la rete domestica, quindi funziona perfettamente. Adesso invece parliamo un attimo del motivo per cui ho deciso di acquistare S30 Pro nonostante io abbia già il Seastar S30. E il motivo semplicemente è che il Seastar S30 Pro può essere immaginato come una matriosca. Da quello che ho capito dal punto di vista tecnico è che il Seastar S30 Pro fa quello che fa l'S30 più altre cose nuove. In particolare lui ha un sensore non più Full HD, quindi di 2 megapixel, ma parlo del sensore ovviamente quello con il teleobiettivo, quello che permette di rilevare gli oggetti in profondo cielo, e ha un sensore di 8 megapixel, quindi se parliamo in ambito video passiamo da un Full HD appunto a un 4K, 2 megapixel, 8 megapixel. Il Seastar S30 Pro a livello di sensore, di dimensioni del sensore, contiene l'S30. Nell'S30 avevamo solo 2 megapixel con una lunghezza focale di 150 mm su quel sensore di teleobiettivo. Qui invece abbiamo un 160 mm, quindi leggermente superiore, però abbiamo un sensore che è sostanzialmente più grande, come se attorno al sensore del Seastar S30 avessero aggiunto pixel in modo da arrivare a 4K, quindi 8 megapixel. Di fatto le dimensioni dei pixel in micrometri sono le stesse, quindi mantiene lo stesso rapporto segnale-rumore, e anzi forse è migliore questo perché monta un sensore aggiornato. E quindi la mia idea è che sicuramente avendo un sensore più grande gli oggetti del profondo cielo appaiono con un angolo di campo più grande, quindi li vediamo il cielo con un ampio respiro. Quindi ad esempio invece di vedere la nebulosa di Orione bella riempire il frame come state vedendo qui nel portatile alla mia destra, la vedrete praticamente al centro del frame, perché il Seastar S30 Pro, avendo un sensore più grande, cattura anche tutto quello che c'è attorno alle nebulose di Orione. Però se noi andiamo a fare un crop della parte centrale del frame ottenuto con il Seastar S30 Pro, che ricordo è in 8 megapixel, quindi 4K, e rifacciamo un ritaglio in Full HD, dovremmo di fatto riottenere la stessa immagine, la stessa inquadratura, la stessa definizione che vedremmo se fotografassimo M42 o qualsiasi altro oggetto
con SeaStar S30. E quindi la mia idea è che, siccome SeaStar S30 Pro fa quello che fa l'S30 più altre cose, se mi vedo contento, se vedo che le immagini mi aggradano, se vedo anche che il mio PC riesce a reggere il carico di lavoro che mi darà S30 Pro, poi vi dirò il motivo per cui il carico magari di lavoro nello sviluppo di FileFit cambia, e io deciderò eventualmente di vendere S30 e di tenere solo S30 Pro. Ma quali sono le altre cose nuove che fa S30 Pro rispetto a S30? Beh, sicuramente questa che ho appena detto, ovvero quello di avere un angolo di campo più grande, quindi ci evitiamo di fare i mosaici, ad esempio per riprendere galassie tipo M31 che nell'S30 Pro non riescono ad apparire in un unico frame, siamo costretti a fare un mosaico. Oppure anche riusciamo a riprendere M42 magari insieme anche una parte di nebulosa testa di cavallo, cosa che non è possibile né con S30 né con S50. Quindi riusciamo a riprendere con un ampio campo il nostro oggetti del profondo cielo. Poi facendo un crop si può sempre tornare a quello che in teoria si riprende con S30. Già questa è una novità assoluta, evitare di fare eventualmente dei mosaici che sappiamo sono sempre impegnativi sia in termini di tempo che di elaborazione e anche di qualità finale. Un'altra cosa nuova che fa S30 Pro è la Via Lattea, cioè l'S30 Pro è dotato anche di un secondo obiettivo che permette, grandangolare, di riprendere anche la nostra galassia, quella in cui viviamo, la Via Lattea. Io sono molto affascinato anche da quel genere di fotografia, ho provato a farla diverse volte utilizzando la mia mirrorless, la mia reflex, solo che non ho obiettivi idonei, ho un semplice 24 mm sulla reflex, 17 mm sulla mirrorless, non sarebbero adatti per fotografare la Via Lattea proprio perché ci servirebbe un grandangolo più spinto. Poi abbiamo il limite che la macchina fotografica semplicemente sul cavalletto non può inseguire la Via Lattea, quindi le stelle, e di conseguenza non si possono ottenere tempi di scatto elevati. Una volta che è uscito S30 Pro e ho visto che può fare la Via Lattea, semplicemente perché è un telescopio smart, quindi può inseguirla, e soprattutto anche dotato di un sensore che sicuramente è meglio dal punto di vista astrofotografico rispetto a una mirrorless o una reflex tradizionale, e questo mi ha subito interessato, e quindi ho deciso di ordinare S30 Pro. Come sapete, come ho detto all'inizio, sono appassionato anche di fotografia, in genere paesaggistica, quindi la Via Lattea mi aggrada molto farla. Quindi questi sono i motivi che mi hanno fatto scegliere S30 Pro oltre ad S30 che possiedo già. Sarà il confronto tra i due a farmi decidere se vendere S30. Nel prossimo filmato andremo a testare sul campo S30 Pro con S30 e vedremo i risultati, soprattutto facendo quell'operazione di crop che ho detto, per vedere se effettivamente la qualità confrontata dei due telescopi è uguale o se è migliore per S30 Pro. Attendiamo il bel tempo, perché dalle mie parti diciamo che le serate limpide e serene sono diventate un miraggio, quindi aspettiamo che esca bel tempo, che non ci siano nubi e non ci sia nebbia, per poter fare la prova. Nel frattempo, se vi interessano questi tipi di video, potete andare già a vedere quelli che ho girato già su questo argomento e anche quelli relativi allo sviluppo dei FileFit con Siri e altri applicativi. E iscrivetevi al canale, mettetemi un mi piace e noi ci vediamo nel prossimo video. Ciao a tutti!